Fermi!! Fermi strada fermi! Fermi! Fermi strada fermi! Daci! Sì si si! Mani dietro una nuca, veloci!! Veloci! Alzati! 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 Muovi! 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 Vieni! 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 Vergitta! Mi smette di piangere! Non lo sopporto! D'arrivo a porri l'altro posto! Fate quello che vi dico e non vi succederà niente! È chiaro! Sì! Chiaro 15 anni di calera! Ho visto! Vinciti! Vinciti! Fermi! Eh... Rugga la sensazione! Fuori dal letto! Fuori dal letto! Vieni! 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 Servici! Servici! Ho detto i soldi! Fuori i soldi! Car... Car... No! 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 Non è durato! Senta, amore, qualsiasi cosa ti chiedi, a seconda, è questione di sopravvivenza, sei forte, ti amo. Amore, mi fa piacere che tu sia così comprensivo, ma non mi ha baciato, no, mi ha chiesto nell'orecchio se abbiamo la vaselina del bagno perché ha detto che tu sei carino, si forte, amore, ti amo, ti amo.